vicino a me solo una sedia di paglia vuota come lo sguardo che sopra ora si posa nascono cucce da fiumi nascosti mentre il vetro oscura il giorno poso la guancia sulle ginocchia stanche e provo ad accendere la speranza ma non vi sia niente nessuno intorno solo io e la sedia vuota in una pallida stanza grazie